Bella ciao è una canzone che, ci fa riflettere sulla presenza dell'invasore e sulla voglia di libertà e di democrazia. Credo che debba essere cantata anche adesso perché, le sinistre si sono appropriate di questa canzone, che è una canzone patrimonio di tutti. Adesso abbiamo un ulteriore invasore, a Rovigo ce l'abbiamo, è quello fatto da tutti questi ragazzotti che non sanno rispettare le regole. Lo aveva scritto in un post subito dopo l'aggressione di Corso del Popolo e lo ribadisce ai nostri microfoni Valeria Cittadin, ben sapendo che le sue parole hanno innescato la tempesta politica perfetta. A Rovigo c'è l'invasore, scandisce dopo un mese ad alta tensione, 4 risse di cui una letale e uno stupro in stazione, con protagonisti quasi sempre stranieri. Cittadin, sindaca da un anno per il centrodestra, ricorda il suo passato nell'insegnamento, sottolinea come l'integrazione sia un valore, ma c'è un limite. Io ho ben presente l'evoluzione di via Piave a Mestre. L'ho conosciuta facendo la sindacalista negli anni alla fine degli anni '90, dove era ancora il salotto della città. È diventata un Bronx inaccessibile. Io non voglio che il nostro Corso del Popolo e la nostra piccola Rovigo, che è un gioiello, diventi questo. Intanto in prefettura si è convocato un tavolo allargato alle comunità islamiche, da subito arrivano i rinforzi, anche dal reparto Celere di Padova sarà potenziato il turno serale della polizia locale e si apre il dibattito, già visto in altri capoluoghi del Veneto, da Treviso a Venezia, sulla necessità di istituire zone rosse. Ci vorrebbe una zona rossa diffusa perché, ormai le situazioni capitano in maniera, purtroppo indiscriminata in tutta la nostra piccola città. Rovigo si rialza perché noi rodigini vogliamo, alzare la testa veramente. Non leggo i commenti social, so che qualcuno mi ha detto che mi ha ingiuriato per Bella ciao, non Bella ciao, non mi interessa. Raccolgo la solidarietà di molti cittadini che vogliono con me vedere una città diversa.